sul mio canale. Nel video di oggi vi volevo mostrare come utilizzare queste due squadre. Ora in commercio ne esistono tante, di tante misure, di tante rettangoli, quadrate, insomma di tante forme. Io ho preso principalmente una quadrata e una rettangolare in un secondo tempo, perché ritengo, insomma, per ora mi sono sufficienti queste due. Poi in seguito, se me ne occorrerà qualcun'altra, la prenderò. Quindi il mio consiglio è iniziate magari prima con una, vedete come vi trovate, poi ne comprate altre. Inutile andare a spendere tanti soldi subito, poi magari non vi trovate bene. Ma prima di parlare delle squadre vi invito a iscrivervi se ancora non vi siete iscritti, di cliccare sulla campanellina così che vi arriveranno le notifiche dei prossimi video, di mettere un bel like se il video vi piace, se altrimenti pazienza, e eventualmente scrivermi sotto i commenti se il video vi è piaciuto, se c'è qualcosa che volete sapere in particolare, se avete dubbi, domande o anche un semplice saluto, che a me fa tantissimo piacere insomma a ricevere i vostri messaggi. Ma adesso banda alle ciance e parliamo delle squadre. Allora, le squadre sono formate da diverse linee. Abbiamo le linee in verticale e in orizzontale. Le linee, diciamo in questo caso è un po' come il gioco, non so se avete mai fatto, battaglia navale, quindi bisognerà incrociare due linee e crearsi un punto. Ma non vi preoccupate, perché adesso vi farò vedere nel dettaglio, quando andrò a tagliare un pezzo di tessuto, come utilizzarle. Però era soltanto per dirvi che abbiamo poi delle linee che partono da un punto e sono i gradi, perché le squadre le possiamo anche mettere per creare oltre l'angolo retto, anche magari un angolo di 30, 90 gradi, 60 gradi, insomma, e in questo caso vanno utilizzate queste linee nello stesso modo come andiamo a utilizzare appunto l'angolo retto. Questa squadra non è diversa da questa, è rettangolare, ma ha lo stesso le linee per l'angolo retto, vedete qui e qui che si incrociano. Poi vediamo un po' se riesco a farvele vedere. Ecco, questo è il verso. Allora abbiamo, ma non si vede, così, ok, così si vede, perfetto. Allora, cosa abbiamo? Abbiamo quindi questa linea e anche questa che si uniscono qui e formano un 60 gradi, questa con questa che si uniscono e formano un 45 gradi e questa con questa che formano 30 gradi. La stessa cosa anche di qua, soltanto che questo tipo di squadra è un po' più difficile da farvela vedere perché ha queste linee più chiare, ma comunque è la stessa cosa, ha gli angoli che partono qui con quelli che partono qui e unendosi formano comunque quei gradi in quel punto dove si congiungono. Questo perché? Perché quando noi dobbiamo andare a fare un taglio, perché ci occorre magari il tessuto non tagliato a angolo retto, che cosa facciamo? Facciamo altro che posizionarla su una di queste linee e sappiamo che quell'angolazione poi diventerà di 30, 40, 45 in base insomma a quello che noi abbiamo stabilito, in questo caso di 60, 45, 30. Questi sono i gradi che vengono riportati sulle squadre. Allora, vediamo come utilizzarle. Prendiamo un pezzo di tessuto. Io in questo caso devo tagliare un pezzo di tessuto a 21 x 30 come misura. Cosa faccio? Tanto serve comunque uno spazio ampio, perché se abbiamo un tessuto grande ci serve uno spazio, perché il tessuto deve essere messo
bello steso. Un'altra cosa importante, non andare a tagliare con le squadre se avete un tessuto troppo ciancicato, troppo stropicciato, perché se no comunque poi non vi risulterà tagliato bene. Un'altra cosa importante da sapere è il tessuto ha una trama, viene chiamato il dritto filo. Il dritto filo non è altro che un filo che va in senso verticale e un filo che va in senso orizzontale. Ora noi dobbiamo cercare di posizionare, quindi prendere il nostro tessuto, metterlo in questo modo, quindi o rovescio su rovescio o dritto su dritto, possiamo anche metterlo in quest'altro modo, quindi questo non ha importanza. Poi quello che conta è vedere il dritto filo. Il dritto filo ce ne accorgiamo perché comunque si vedono i fili, ok? Ora il cotone, se io vado a far così, vedete, così cede, sembra elasticizzato anche in quest'altro modo. Se io invece lo tiro nel dritto filo, guardate un po', è perfetto. Se io lo vado a tirare in questo modo sembra elasticizzato. Quindi è importante metterlo sul dritto filo, quindi voi fate il controllo tirandolo un pochino, tanto non succede nulla. Infatti molte persone, pure per poter tagliare i tessuti, che fanno? Prendono una parte del dritto filo, fanno una tacchetta e strappano, ma questo dovete essere espertissimi per farlo, perché qualora andate a fare la tacchetta un pochino storta non prendete il dritto filo e quindi vi trovate una parte che misura di più e una parte che misura di meno. Ora invece un altro sistema può essere prendere, vedete qui ci sono tanti filetti, no? Perché poi lo sappiamo, il cotone soprattutto crea tanti filetti. Basterà prendere uno di questi, tirarlo e quindi farlo uscire fuori dalla trama, e una volta che esce fuori dalla trama ci troviamo la parte da tagliare. Di questo deve essere un altro sistema, ma è un sistema comunque dove ci dovete perdere un po' di tempo. Invece se voi siete bravi, riuscite a trovare, facendo questo lavoro, subito il dritto filo, mettendolo un tessuto sull'altro. Perché un tessuto sull'altro? Perché così abbiamo questa base, siamo sicuri che è dritta, ok? Perché? Perché se noi non abbiamo una base dritta non riusciamo a fare un angolo retto perfetto. Allora abbiamo detto, quindi ora io devo tagliare un tessuto di 21x30, quindi posso decidere o fare 21 così e il 30 in quest'altro senso, però avendolo piegato a metà devo fare 15, oppure farò un 10,5 in altezza e un 30 in larghezza. Questo poi dipende dal quantitativo di tessuto che voi avete, ok? Ora un'altra cosa che bisogna fare, quindi per tagliare serve una squadra, non ne servono due. Cosa dobbiamo fare? Dobbiamo, quindi una volta abbiamo detto trovato bene il dritto filo, andiamo a posizionare la squadra, ma dobbiamo prendere delle misure. Quindi prendiamo una penna cancellabile, prendiamo un righello, o direttamente la squadra, oppure prendiamo semplicemente il nostro metro. Una cosa che vi volevo dire, qui pure abbiamo un metro, possiamo anche utilizzare questo, ma dovete prestare attenzione che corrisponda bene, perché per esempio questo che ho io è una marca, è buono, poi magari vi lascerò qui sotto il link, e comunque ho controllato ed è preciso, ma ci sono alcuni che sono stampati male e quindi vi danno, poi vi sballano le misure. Quindi o utilizzate un metro o utilizzate la squadretta. Allora
facciamo un'altezza quindi di 15 perché è in doppio, così diventa 30, e una larghezza di 21. Ora, queste sono le squadre hanno dei numeri, ok? Che parte in questo caso la mia da 0 e arriva fino a 15, fino a 45 come altezza, e invece come larghezza arriva a 15, da 0 a 15. Ora, quindi cosa faccio io? Appoggio la mia squadra e mi segno i miei 21 centimetri, ok? Anzi, prima di segnare 21 centimetri controlliamo che qui riusciamo ad avere 15, sì, perché è 17, quindi va benissimo così. Ora giriamo. Perché girare? Perché va tagliato sempre sul lato destro. Posizioniamo bene, quindi ok, questo posso anche, anzi ve lo porto di qua così vi faccio vedere meglio. Ok, vediamo un po', sì, ci siamo. Allora, ora, per poter fare quindi un taglio bello preciso, vado con la mia squadra. Prima cosa, posiziono quindi la squadra, una delle righe, delle tante righe che ci sono, vedete tutte queste righe nere, ok? Una di quelle me le posiziono precisamente parallela qua sul bordo del mio tessuto. Quindi una volta che l'ho sistemato perfettamente lì, con questa mano mantengo la squadra, con l'altra invece uso il cutter, quindi la squadra va mantenuta in questo modo, ok? Con la mano aperta così, che deve bloccarla, perché quando voi appoggerete il cutter qui e andate a tagliare noterete che la squadra tende a spostarsi, quindi è importante tenere ben salda la squadra. Quindi teniamo bene la squadra e andiamo a effettuare questo taglio. Voilà, e questo taglietto l'abbiamo fatto. Ora voi mi dite perché? Perché così mi sono trovata l'angolo retto, ok? Avendo trovato quest'angolo retto, adesso mi devo semplicemente prendere le mie misure, quindi prenderò 15 cm di altezza qua e abbiamo detto 21 di qua. Quindi sposto la mia squadra, la posiziono sul 15, mettendola sempre la riga bella para alla fine del mio tessuto, e mi vado a segnare il punto dove è il 15, e questa non scrive più, ok, bene, e mi segno il mio 15. Poi delicatamente, senza spostare, vado di qua e mi segno il 21, quindi sempre posizionando bene la squadra, perché voi sapete benissimo che 1 millimetro poi nel taglio andrà a diventare, anziché 1 millimetro diventerà 1 centimetro, 1 centimetro e mezzo, quindi l'importante è sempre mettere bene le squadre per evitare. Allora, abbiamo detto il cutter deve stare sempre sul lato destro, quindi io la mia squadra la metto dopo il puntino deve essere a destra. Posiziono sempre una delle righe, una qualsiasi va benissimo, qui sul bordo finale del tessuto. Una volta che l'ho posizionato bene sul bordo, con la mano a ragnetto, per intenderci, come fosse un ragnetto, la posiziono qui, ok? Quindi steniamo bene il tessuto perché si era formata una curvetta, e questo, come abbiamo detto prima, può portare poi problemi di poca precisione.
mano a ragnetto, cutter alla mano, cutter appoggiato alla squadra, iniziamo prima del tessuto e iniziamo a tagliare. Facciamo questo bel taglio e voilà. Ok, adesso spostiamo la squadra di qua, ma io non andrò a tagliare così perché non ho l'equilibrio giusto e la forza giusta per il taglio. Cosa faccio? Mi posiziono sempre la squadra perfettamente, no? Quindi in questo caso deve essere sia qui che sulla riga nera alla fine del bordo del tessuto, perché questo l'abbiamo tagliato prima, quindi sappiamo che è un angolo perfettamente retto. Una volta fatto ciò, io mi sposto da quest'altra parte. Il cutter deve essere sempre sul lato destro e vado a tagliare. Allora, arrivati qua, vedete la mia mano è stata superata dal cutter, quindi che faccio io? Questo lavoro, sposto la mano in avanti e proseguo. Voilà, eccolo qua, guardate un po', e ho tagliato un pezzo di tessuto perfetto. Quindi ho tagliato questo tessuto che è grande, avevo detto 30 cm per 21. Eccolo qua, 30 per 21. Perfetto. Allora facciamo conto, dobbiamo tagliare un pezzo di tessuto ancora più grande di quello che abbiamo fatto adesso, ok? Cosa facciamo? Facciamo altro che rifare la stessa cosa, quindi vi rifaccio vedere il procedimento. Allora tagliamo un tessuto di 30 x 40, perché a me mi occorre così. Allora aspettate, no, qui ci facciamo male, chiudete sempre il cutter, l'ho già detto in un altro video. Quindi prendiamo il mio tessuto, ok, adesso preso questo pezzo di tessuto io vado a piegarlo sempre in questo modo, ok, e abbiamo detto quindi deve essere un 30 x 40. Sistemiamo, stendiamo sempre benissimo. Allora, un'altra cosa importante, qui abbiamo la cimmosa. La cimmosa, per chi non lo sa, è quella parte che a noi sembra bella, precisa, perfetta, dritta, ma non è così. Non vi fidate mai della cimmosa. Perché? Perché dipende l'azienda quando ha attaccato appunto questo pezzo di cimmosa alla macchina per creare il tessuto. Molte volte non viene attaccato preciso, quindi a voi occhio sembra, vedete, bello, perfetto, a parte che ha poi dei puntini. Alcune cimmose sono molto spesse, hanno anche delle stampe perché hanno il nome quindi dell'azienda che l'ha creata quel tessuto, e quindi tagliatela, eliminatela e levatela. Ma anche se adesso la vado a mettere para qua, vi farò vedere, ovviamente controllando sempre il discorso, vedete? Qui dovete sempre far così per cercare il dritto filo. Se vedete che non cede, che è comunque non dà quella parte elastica, allora va bene. Ok, quindi spostiamo. Una volta che siamo sicuri che abbiamo sistemato il tutto per bene, andiamo e ci tagliamo questo pezzo di cimmosa, sempre posizionando quindi questa riga nera, la riga che noi abbiamo, la posizioniamo parallela precisamente sopra alla fine del bordo del tessuto, e la posizioniamo anche in modo che riusciamo a tagliare tutta la cimmosa che a noi non occorre. Allora, devo vedere l'altezza un attimino, guardiamo l'altezza. Se io ho piegato a casaccio, vediamo se è sufficiente. Facciamo un'altezza di
40, ok? Quindi vediamo, l'altezza di 40 deve essere 20, non è 20, quindi avrei fatto la cavolata. Controllate sempre prima, se no potrei anche fare una cosa, qua taglio i 30 centimetri, quindi faccio 15 perché è in doppio, e faccio i 40 qua, così vi faccio vedere come spostare la mano. Sì, facciamo in questo modo, quindi lasciamo stare così. Fammi ricontrollare perché magari l'ho spostato un pochino. Ok, allora facciamo qui l'altezza di 15 e di qua 40, quindi riposiziono il tutto. Metto bene la mia mano salda sulla squadra, vado qui e taglio, voilà, ok? Adesso mi segnerò qui i miei 15 centimetri, che poi la mia squadra è da 15, quindi posso anche fare in questo modo. Guardate un po' che bell'angolo retto, guardate com'è preciso, la squadra finisce bella parallela con la parte di sotto e anche qui, quindi vuol dire che è perfetta. Siccome che la squadra abbiamo detto che è da 15, io devo fare 15 il taglio, vado qua, mentre di qua deve essere 40 e di qua ci segniamo quindi 40. Una volta ci siamo presi questi segni, come prima andiamo a tracciare quindi una retta, andiamo a tagliare la nostra retta, quindi io posiziono sempre una di queste righe che voi vedete qui, la posiziono esattamente lungo il bordo finale del tessuto, in questo modo, posiziono bene la mia mano aperta in modo che regge ferma la squadra, cutter sul lato destro appoggiato sulla squadra e taglio, e questo è il taglio. Adesso vado di qua, riposiziono sempre tutto quanto come dicevamo prima, quindi la riga in questo caso devo arrivare fino a qua su, quindi devo utilizzare una riga che insomma mi faccia arrivare fino a là. Ok, la metto vicino al segno che ho preso, mi appoggio pure, visto che è un angolo retto, mi appoggio precisamente a questo bordo qui e vedete che la riga corrisponde benissimo anche da quest'altra parte. Questo perché è stato fatto un angolo retto perfetto. Posiziono la mia mano, la vado a posizionare qui perché io devo iniziare il taglio qui, ok? Quindi io inizio, taglio, arrivo qui, non supero la mano la prendo e la sposto più avanti, proseguo, arrivo a un certo punto e vado a spostare la mano più avanti, proseguo e ho finito. Voilà, vabbè, qui non sono arrivata fino in cima, ok, e anche questo l'ho tagliato, guardate un po', ok? Quindi come potete vedere è semplicissimo. Utilizzare queste squadre è un gioco da ragazzi, l'importante è mettere sempre parallele queste righe con il bordo del tessuto. Una volta che avete messo bene questa riga sul bordo del tessuto siete sicuri che fate un bel taglio di 90 gradi. Un'altra cosa, perché utilizzare queste righe? Oltre al fatto che ci sono tutti questi segni, mentre nelle squadre che normalmente, eccole qua, queste sono le classiche squadre che vengono utilizzate a scuola, che utilizzano i tecnici geometri. Queste squadre non vanno bene con questi cutter, perché? Perché hanno questa parte molto sottile, mentre questa ha questo spessore, vedete, questo spessore molto più alto. A differenza di questo, il cutter si può appoggiare bene e
tagliare. Un'altra cosa importante è quindi quando andate a tagliare il cutter deve iniziare prima del tessuto, non deve mai iniziare qui sotto, perché se no rovinate l'angolo della squadra e rovinate anche la lama del cutter, ma deve iniziare già a diciamo qualche centimetro dopo l'inizio della squadra. L'appoggiate in questo modo e tagliate. Bene, e con questo abbiamo detto tutto ciò che c'era da sapere riguardo le squadre. Il cutter, avevo fatto anche un video precedente, poi vi lascerò qui sotto il link, vi lascerò il link anche magari dei vari articoli che vi ho fatto vedere oggi, così se volete potete andare a vedere per comprarli. Lì insomma li trovate anche nelle fiere, li trovate in tantissime parti questi attrezzi. Bene, io vi saluto e vi do appuntamento al prossimo video. Ciao amici!